Questo corsivo è così intimo, parole lasciate colare su un foglio, appunti di un amore. You saved me, mi hai salvato. My forgotten heart, mio cuore dimenticato, e those who suffer love, chi soffre per amore. Lei è Tracy Emin, inglese come me. Nelle sue opere parla di se stessa, ma parla anche di me, di te, di lui, di noi, insomma, con l'anima sempre in tempesta. La gelosia, il tradimento.